GF VIP 7, Antonino Spinalbese pronuncia una frase indigna, facciamo gli scimi e anche i meoloidi. Nelle ultime ore, la piattaforma Twitter è invasa da cinguetti e degli utenti che chiedono a gran voce la squalifica di Antonino Spinalbese. Cosa ha fatto di così imperdonabile l'ex di Belen Rodriguez? Beh, conformandosi a quello che è il sentiment. Come direbbe Alfonso Signorini, dei concorrenti della settima edizione del GF VIP. Ha pronunciato una parola imperdonabile. Del resto, non è il primo VIP pone a cadere clamorosamente in esternazioni piuttosto inaccettabili da condividere in mondo visione. Specie quando, la parola in questione va a toccare la sensibilità di una fetta di pubblico. Che del programma ne favorisce il successo e, conseguentemente, la messa in onda. Ciò non ha tuttavia impedito Antonino nel pronunciare la parola meoloidi. Lo ha fatto per definire il goliardico comportamento dei concorrenti durante le feste organizzate nell'off di Cinecittà. Alla suddetta parola ha seguito il nodino dei suoi interlutori espinalbese. Resosi conto di quanto detto, ha aggiunto, quasi a volersi scagionare, e anche gli scemi. Suo malgrado, però, l'esternazione si è sentita chiaramente e ha provocato, giustamente, l'indignazione del web. Eppure, in tanti hanno fatto notare che quasi certamente l'ire-stylist non subirà alcun provvedimento. Considerato quanto, non, avvenuto per alcuni suoi compagni in passato. In tal senso, anche l'esperta di gossip di Yanira Marzano ha riportato l'accaduto. Commentando, attraverso una Instagram story. Non molto tempo fa, infatti, Nicole Murgia pronunciò la parola di WN. Eppure, è ancora in casa, senza aver ricevuto alcun rimprovero dal conduttore politicamente scorretto. Stesso vale per altre frasi infelici pronunciate da altri coinquilini. Che sia finalmente arrivato il momento per i concorrenti di subire le conseguenze delle proprie azioni? Staremo a vedere. Iutex, tu-i plin de dude, dumele tante printre tale aculte. Încerc flow-uri sute la show-uri buite, cum rup capete lumea de din capă rupte. Tobele bat cu inima deodată, nu le opresc, că nu-s atât de nebun, mă gândesc tu ce crezi. Orice crezi, ține pentru tine. Fii egoist, arlinistit, și eu scriu rime pentru mine. Pentru b-boy-ul din Grigo, DJ-ul din Dobrescu, grapărul din Toto, toți MC-ul care am crescut. Pe scurt, de la un pui sălbatic avezi tu, am ajuns un animal răbdător, pragmatic, dar vezi tu? Trebuie să depășesc plutonul cu fiecare text pe mafia, parasiții, dragonul maxi, ghespe. Chimie, rimaru, spike, buia, si, swap-o, grasul nimeni altul, delvede sau carbo. Trezi.